In qualche istante iniziamo con la proiezione, vi ricordiamo che dopo vi aspetteremo per i calvi per la festa. Grazie a tutti. Chi gradisce se ci sono ancora delle trombette, non siate timidi. Roby, Roby, da Sassa vi chiedono delle trombette. Guarda, ne voleva una valeria di trombetta. Roby, da Sassa vi chiedono delle trombette. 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 Allora, dalla regia siamo pronti se avete preso tutti in posto avete tutti il capellino, trombetta, volantino e quant'altro possa essere utile per l'interattività di questo spettacolo che vi viene offerto dal reparto di psichiatria dell'ospedale di Smirionis di Cagliari vi salutano tanto i vostri amici che sono ancora rimasti bene, iniziamo per il deposto grazie, buona serata vi ricordiamo che ha vinto il Ficco di India siccome non sappiamo bene se il nostro fornitore ci ha fatto il pacco o meno possiamo fare una prova tutti insieme della trombetta uno, due, tre, proviamo le trombette ok, siete tutti ben messi e questo è lo spirito che ci piace grazie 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 Grazie. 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 I miei convitati e non convenzionali invitati siete celebranti di un anniversario nella ricerca della biogender. E' accaduto in un modo strano, improvvisamente mi venne l'illuminazione, tutti i pezzi vennero al loro posto, che stupido mi dissi, la risposta era lì, tutto il tempo. Bastò un piccolo incidente per farlo accadere. 40 anni fa nasceva Rocky. Ma venne con l'otto da questa metrice. Bagassa! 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 Egua! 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 Questa è veramente Troia, diteglielo. Troia! Troia! Liberatevi! Troia! Bagassa! Troia! Accompagnata dal suo fidanzato Camino. Ragini! Mandati di proposito da un essere sprecevole. Uuuh! Uh! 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 Buonanima! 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 Ah! Eto l'ambeo! Basta, Rocky va festeggiato e onorato come solo in Transilvania hai osanza a fare, è molto gradito invitare i colleghi nel saluto a Transilvano. Grazie. È molto gradito rispondere alle litanie Transilvane. Travestita ascendente, bagassa ascendente, caglina ascendente, ascendente caglina. È molto gradito, come in tutti i genetriaci, cantare tutti insieme in inglese. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. È molto gradito un urlo di terrore. No, cazzo, non mi ho sentito. Di nuovo, ragazzi, vi prego. Di nuovo, signore più forte. Di nuovo, grazie. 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 Scusa, come iniziate? È Janet. J.K. Non perché vuole la primavera. Muore! No! No! Assolutamente! No! Non c'è più! Le luci, cazzo! Le luci, cazzo! Le luci, dai cazzo! No! No! Non ci vedo più, fa voglio il piano negro, sai? No, no, no! Si, si, ha capito i segni! Buon divertimento! Grazie, grazie! Buon divertimento! Buon divertimento! Buon divertimento! Buon divertimento! Scion is special, double creature, Dr. X will build a creature, see androids fighting, red gems. Scion is special, double creature, see androids fighting, red gems. I knew Leo G. Carroll was over a barrel when Tarantula took to the hills. And I really got hot when I saw Jeanette Scott fight a trophy that spits poison and kills. Dana Ranzer said poos, gave him the rules, and passing venues lots of skills. But when worlds collide, said George Pal to his bride, I'm gonna give you some terrible friends. Like a science fiction, double creature, Dr. X will build a creature, see androids fighting, Brad and Janet, in France's stars being here. Forbidden planet, walk up, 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 up. After the night, double creature, let you show, I wanna go. Oh, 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 oh. After the night, double creature, let you show, I wanna go. After the night, double creature, let you show, I wanna go. After the night, double creature, let you show, I wanna go. After the night, double creature, let you show, I wanna go. After the night, double creature, let you show, I wanna go. After the night, double creature, let you show, I wanna go. After the night, double creature, let you show, I wanna go. After the night, double creature, let you show, I wanna go. Grazie a tutti